Salve a tutti, siamo quelli di Gaze. Gaze è lo sguardo, gaze è la parte più potente della fascinazione, che è una delle tante forme di rilassamento profondo, meglio conosciuto come ipnosi. Abbiamo provato a parlare con piccoli cenni storici dell'ipnosi, e quello che abbiamo visto dell'ipnosi, del rilassamento profondo, e quello che abbiamo capito è che nell'arco di 3 secoli si passa dalla concezione autoritaria dell'ipnosi, e cioè il signore con l'orologio che dà gli ordini, a una concezione dialogante, e cioè al signore che in una conversazione riesce a innescare delle funzionalità diverse nell'interlocutore. L'ipnosi, o meglio il rilassamento profondo, più potente, più importante, più utilitaristico, più innovativo, è uno scambio, sostanzialmente uno scambio tra l'operatore e l'interlocutore, cioè lo scambio che permette ad entrambi di raggiungere una concentrazione superiore, una polarizzazione delle idee che chiameremmo trance. La trance può essere una trance superficiale, e cioè una forma di rallentamento del pensiero, di concentrazione su poche idee, una trance media con effetti visibili, o una trance profonda con effetti piuttosto importanti. Per dimostrare quanto la materia sia sconfinata e nella divulgazione e nell'utilità, facciamo un piccolo esempio di uno degli effetti caratteristici del rilassamento profondo, meglio conosciuto, anche erroneamente conosciuto, come ipnosi. Avete presente l'omino messo tra 2 sedie? È un classico dell'ipnosi da spettacolo. L'omino messo tra 2 sedie ha la caratteristica di divenire rigido, talmente rigido da essere in grado di sostenere il peso di una persona che lo calpestasse, addirittura che saltasse sopra le parti basse di un uomo messo tra 2 sedie. Cosa succede a questo omino? Succede uno degli effetti più caratteristici della trance media, medio-profonda, e cioè la catalessia. La catalessia è un irrigidimento del corpo, un irrigidimento che rende il corpo completamente diverso nella resistenza, diverso nelle funzionalità. A quel livello di rigidità non esiste la fatica, non esiste il dolore, e la pelle ha una consistenza completamente diversa, resisterebbe alla fiamma di un accendino, ad esempio. Per cosa è utilizzabile la catalessi? La catalessi, che è uno dei fenomeni più conosciuti e più facili da indurre, spesso è proprio uno dei meccanismi evidenti con i quali o attraverso i quali si ratifica l'ipnosi o la trance. Che significa ratificare? Significa che per sapere se il nostro interlocutore è in una fase di stanchezza, sonnolenza o trance, che quindi è un rilassamento ma molto potente e molto operativo, occorre ratificarlo con alcuni effetti, rendendo plastici alcuni degli effetti tipici della trance. Uno di questi è la catalessi. La catalessi si può indurre anche con alcuni giochini tipici dello spettacolo, tipo il braccio che diventa rigido, oppure alcune parti del corpo che divengono immobili e rigide, durissime, insensibili. Ma per cosa poi potrebbe diventare utile un
virgolette, giochino come questo. Ad esempio per qualcosa di incredibile come l'impotenza maschile. Voi direte, e adesso che c'entra l'impotenza maschile con la catalessi? C'entra perché la capacità di rendere un braccio rigido come l'acciaio è la stessa che può essere poi innescata per traslazione, per tutta una serie di possibilità legate all'inconscio nei corpi cavernosi che hanno il problema del mantenimento del sangue e quindi di una potenza sessuale non esaustiva, non sufficiente. Quindi, per esempio in America, si usa addestrare la catalessia di un braccio, ad esempio, cioè trasformando un braccio in qualcosa di rigido, d'acciaio e di immobile, con le giunzioni bloccate, per poi portare in trance l'interlocutore e trasferire questa rigidità all'organo sessuale maschile. Questa è solo una delle idee più suggestive che sono permesse da quel mondo sconfinato di possibilità che è l'ipnosi, il rilassamento profondo, la fascinazione e il cui limite che proveremo ad affrontare è solo la fantasia.